guarda sta arrivando l'amico quell'altro si è nascosto tolky sei andato lui dentro che è l'amico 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 lui guarda scodinzola adesso è un po' pazzo questo amico è un po' tantissimo è un po' tantissimo mi ricorda qualcuno no adesso andiamo di là dove sta groc? bello così è un po' tantissimo